Prosegue con grande impegno la preparazione precampionato lanurese che da lunedì sta faticando nello stadio Frughieri agli ordini del tecnico Marco Mariotti e del suo staff per farsi trovare pronta all'avvio del campionato il 4 settembre. Un lavoro intenso fatto di doppie sedute quotidiane con la preparazione fisica affiancata dalle esercitazioni tecnico-tattiche, questo al fine di iniziare a far trovare la giusta intesa tra i giocatori dei singoli reparti e poi assemblare difesa, centrocampo e attacco per dar vita ad una squadra vera. Il tecnico verde-azzurro ha un mese di tempo per far conoscere tra loro i giocatori e riuscire a trovare la chiave giusta per assemblare una squadra che è chiamata a svolgere un ruolo da protagonista. Se prima si parlava di squadra che ambiva a raggiungere una tranquilla salvezza, ora gli obiettivi iniziali sono decisamente mutati. Arrivi importanti come quelli del centrocampista Daniele Molino, Gianmarco Frasca e dei difensori Gianmarco Carta e Andrea Peana e del bomber Gonzalo Ucha Lopez hanno innalzato l'asticella. Il quadro delle formazioni che prenderanno parte al girone sardo-laziale si sta componendo, ma allo stato attuale della campagna acquisti, la Nuorese si colloca sicuramente nelle prime file. Partire con un organico che potrebbe vedere l'ossatura principale composta da Frasca in porta, Tupponi, Carta, Peana e Cadao in difesa, Del Sole, Falasca, Molino a centrocampo, Pugier, Dubbe-Zicheri e Ucha Lopez in attacco è sicuramente una buona base di partenza. Il lavoro di mister Marco Mariotti puoi fare il resto. L'anno scorso la Nuorese stupì tutti per compattezza e solidità, ma anche per il gioco espresso. Una via maestra che i verdi-azzurri intendono seguire anche quest'anno, cercando innanzitutto di migliorare l'8° posto della passata stagione.